In che guai mi trovo? Lì, sdraiata sul fondo della foresta, tu sogni nel profondo di me. Lì, sdraiata sul fondo della foresta. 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 Le primule si incontrano mentre dormo, proprio accanto a me si aprono trappole insidiose. Una membrana che sembra di cera come fosse un rivestimento sciolto di scaglie. Tu, non dovrei toccarti. Tu sogni nel profondo di me. Portate l'arco più forte di Cupido. Devo, devo averti. Ma in segreto mi sono innamorata.